Siccome questa edizione degli Oscar è stata quella che attendevo di più e che ho commentato calorosamente con commenti tipo... Ecco le mie impressioni sugli Oscar. Miglior film Birdman. Ma vai di boio di me! Miglior regia Alejandro G. Inarritu per Birdman. Miglior attore protagonista Eddie Redmayne per La teoria del tutto. Sì, no, questo glielo concedo, dai. No, La teoria del tutto mi è piaciuto, però lui è stato veramente bravo. Cioè, lui regge il film, se no il film... Miglior attrice protagonista Julianne Moore per Still Alice. Mai che fosse per Maps to the Stars, Miglior attore non protagonista J.K. Simmons per Whiplash. Bravissimo! J.J. Abrams. Miglior attrice non protagonista Patricia Arquette per Boyhood. Anzi che non l'ha vinto un'altra volta per i strip, guarda. Miglior sceneggiatura originale Birdman. E la Madonna, quanti premi ha vinto? Certo, questo l'avrei dato magari a un'altra roba, tipo Grand Budapest Hotel, poraccio. Miglior sceneggiatura non originale The Imitation Game. Guarda, finché non ho visto Birdman io tifavo per The Imitation Game come miglior film, ma poi ho visto Birdman e vacca boia Birdman tutta la vita, però sono contento che abbia vinto la miglior sceneggiatura non originale. Miglior film straniero Ida. Più l'episodio speciale The Snowman, cosa? Miglior film d'animazione Big Hero 6. Miglior fotografia Birdman. E vai anche questo, però... Miglior scenografia Grand Budapest Hotel. Almeno una a Grand Budapest Hotel, cazzo. Migliori costumi Grand Budapest Hotel. Ah, ecco, vedi, almeno un'altra cosa l'ha vinta. Miglior trucco e acconciature Grand Budapest Hotel. Non vi prendete tutto il braccio, però, eh. Migliori effetti speciali Interstellar. E te pareva? Miglior sonoro Whiplash. Porca vacca, se non ha il miglior sonoro Whiplash, boh, non so cos'altro potrebbe avercelo. Miglior montaggio sonoro American Sniper. Dov'è che l'ho trovato questo libro? Miglior colonna sonora originale Grand Budapest Hotel. Questa era una bella lotta, eh? Hans Zimmer? Miglior canzone Selma. E vince il patriottismo. Non vedo l'ora di rivederli.